L'importanza. Il mare d'estate è più freddo e lo sferza il maestrale. Il mare d'estate non è mai bello ed è spesso glaciale. Ricordo ormai raramente quella volta lontana nel tempo in cui si provava a restare in sella nell'acqua salmastra, la testa fuori, le membra a galla. Chissà quando è stata l'ultima volta che ho visto così. Non lo ricordo più, ma che importanza ha? Che importanza ha il paesaggio? È solo un contorno, non è fondamentale. È la colonna sonora quello che conta, che mi fa vedere una landa desolata dove c'è una foresta piena di vita, o un lento e piacevole cammino dove c'è una dura salita. Sono i particolari quelli che contano. E tutto ciò che appare in lontananza è sullo sfondo. Quelli danno il tono e trasformano le carneficine in una speranza di vita. Ma tu, da che parte stai? Non ti ho visto nell'ultima battaglia. Stai forse in disparte a studiare la nostra ingenuità? La virgola, quella piccola sfumatura, quel sorriso accennato, quella minuscola piega che hai sotto l'occhio. Quando sei felice o ti prendi gioco di me, è questo ciò che ti cambia la vita e ne smussa la complessità? O la accentua? Ti odio, ti temo, stronza capricciosa, ieratica madama. Intanto le note del piano correvano morbide e adagio, come la seta. Ed io naufragavo dolcemente in questo mar. È tutto uguale, è tutto diverso. Mi fa piangere e ridere nello stesso tempo. Tradire la mia vita ed essere felice per poi pentirsene e rifarlo di nuovo. Che gioco. E quante volte vi ho detto di non dirlo a nessuno. Quante, quante? Non lo so nemmeno io. Io però l'ho detto a tutti.